La tredesima canzone in gara Luca del Torto e Rachele Gamba I fidanzatini dell'Isola d'Elba Allora, siete pronti per cantare Ma l'amore no? Di Arisa, a voi! La tredesima canzone in gara Luca del Torto e Rachele Che brano e rinunciano i fiori Perché i fiori hanno persi i colori Ma l'amore, l'amore no? E' stata speranza di cambiare Come la paura di dover restare Mio marito è sempre qui vicino Dice che ritornerà di nuovo in cielo Poi lello sempre gloria di saura che anche io Scatelaci tutto quanto dirlo io Lo scopriamo in alto sulla storia Tutto quanto potrete finire L'amore, l'amore no Anche pronti non sono fiori Perché i fiori hanno persi i colori L'amore, l'amore no A volte basta che sei qui vicino A volte basta che ci sei Perché a me basta che sei qui vicino Perché a me basta che ci sei L'amore può farci cadere E' speranza di poterte sparire Ma l'amore, l'amore no Non soltanto salire ancora Gli imparare non è stata sicura Che l'amore, l'amore può L'amore, l'amore no Anche pronti non sono fiori Perché i fiori hanno persi i colori L'amore, l'amore no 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 Luca! Mi è caduto un bacino Lo fa sapere anch'io? Amore, anche tu Luca? Ma che spettacolo che siete Senti ma io so che tu e' un fratellino che canta, vero Rachele? Anche lui canta E' bravo come te? E si eh? E tu invece? Tu sei solo, canti solo te, basti In famiglia, vero mamma, papà? Canta tutto il giorno lui? Tutto il giorno? Tutto il giorno Tutto il giorno Quando si alza e quando dorme Da quando? Ah tu appena ti svegli subito mamma e canti E tu Rachele? Ci pensa il tuo fratellino? A cantare? Sì eh? Sentite un po' Ma Scusate Posso dirvi una cosa? Guardate la telecamera Ma allora voi vi siete fidanzati ufficialmente? O tu fai ancora? Perché sai Carmen, lui fa un po' il birichino ogni tanto Ma ora gli ha promesso Gli ha regalato l'anello? Luca? Hai regalato l'anello a Rachele? Papà? Mamma Bisogna regalare un qualcosa, un diamantino, non so Un orecchino Tu cosa preferi? Che cosa ti ha regalato? Gli orecchini Ah Ah gli orecchini Vedi cara qualcosa gli ha regalato Brava Brava Allora prossimo Il prossimo un bel anello Un trilogy Poi te lo fai spiegare da mamma e papà Cos'è Andate a posto, grazie E proseguiamo con la tre